Viva Maria, Regina di Fatima, Tu Regina nostra, Madre di Dio e di Gesù, Prega per noi, accogli le nostre preghiere degne se degne. Ave Maria di Fatima, Regina del Portogallo del mondo, Noi Ti preghiamo, accogli le nostre preghiere, le nostre invocazioni, Accogli i nostri preghiere, fai che il Dio e Gesù accogli la nostra preghiera, Regina di Fatima, di Fatima e del Portogallo, Che hai parlato ai due, a tre pastorelli, accogli la nostra preghiera. Accogli esaudici, avvocata nostra dei ultimi, tu sei, avvocata dei ultimi. Accogli le nostre preghiere, o Regina del Portogallo e della Chiesa universale, Proteggi noi, proteggi il Papa, il Papa Francesco, proteggi noi, ti preghiamo. Proteggi, o Regina di Fatima, Regina della famiglia, Che parlasti a tre pastorelli, Giacinta, Francesco e Lucia, Chiedendo la pace al mondo intero. Regina, tu sei, regina, tu sei, dei cuori, dei credenti, tu sei, regina. Proteggi noi, il Papa e ogni credente, Illumina i sacerdoti, illumina i sacerdoti, E i vescovi, e i vescovi, proteggi noi, i figli tuoi. Noi ti preghiamo, regina, che tutto puoi, Guida col tuo amore, la tua e nostra Chiesa, E il Papa che vive nel mondo evangelizzandolo, Noi ti preghiamo, oh Regina del Portogallo, Portogallo, prega per noi.